Tutti gli agenti inquinanti in discesa. È questo in estrema sintesi il bilancio dell'ottavo report del 2023 dell'Agenzia regionale per la protezione ambientale per quanto concerne l'inquinamento rilevato a Civitavecchia. Nel periodo compreso tra il 20 e il 26 febbraio, cui si riferiscono i dati pubblicati sul sito istituzionale di Arpalazio, nelle 14 centraline che si trovano in diversi punti della città, i livelli degli inquinanti sono stati notevolmente al di sotto dei limiti di legge. Nello specifico riguardo ai biossidi di azoto, il cui valore massimo fissato dalla normativa vigente è di 200 microgrammi, la media è stata di 32 microgrammi al porto, di 36 a Villalbani, di 17 in via Morandi e di 56 in via Roma. In tutte e quattro le centraline i valori sono stati nettamente al di sotto di quelli del report precedente. In discesa anche i valori del particolato, ovvero del PM10, con una media di 22 microgrammi rilevati al porto e di 19 nella centralina di Villalbani, contro un limite massimo fissato a 50 microgrammi. Nel report precedente la media era stata rispettivamente di 24 e 26 microgrammi. In calo anche i valori relativi al monossido di carbonio in via Roma, passato da 0,9 a 0,7 microgrammi. Il monossido è in discesa anche nella centralina di Fiumaretta, dove sarò misurato a 1,2 microgrammi contro l'1,4 del report precedente. Sempre a Fiumaretta cala anche il valore del benzene, passato da 0,6 a 0,4 microgrammi. Inquinanti in calo anche nei quartieri, per quanto riguarda i biossidi di azoto, si va dagli 8 microgrammi di Aurelia e Sant'Agostino, agli 11 del Faro, ai 15 di Fiumaretta, ai 17 di Campo dell'Oro e ai 21 di San Gordiano. Per il particolato si va invece dai 10 microgrammi di Aurelia, ai 13 di di Sant'Agostino, ai 17 del Faro, ai 20 di Fiumaretta e San Gordiano, per finire con i 22 di Campo dell'Oro. Calano infine anche i livelli delle polveri ultrasottili, il cui valore massimo non deve superare i 25 microgrammi, nel che sono state misurate a 8 microgrammi al Faro, a 10 a Sant'Agostino e a 11 a Fiumaretta e Campo dell'Oro.